E scavo col piccone in legno Perché Fa figo Fa figo scavare lo schifo con lo schifo Quello che dicevo prima Eh, se non scavi lo schifo con un piccone da schifo Fai schifo Semplicemente Perché lo schifo fa schifo Ecco, questo sarà il titolo del video Perché lo schifo fa schifo In the black lines Ciao ragazzi, benvenuti in questo nuovo video Io sono Max In questo nuovo video Allora, io non sapevo cosa fare Ho detto Ma ho tanti giochi Ma non ho voglia di giocare a nessuno Quindi volevo trovare qualche gioco su cui fare il video E ho detto Ma rivolgiamoci al caro vecchio Minecraft E 32 chunk Magari no perché non mi ricarica Dex e se spam Aspetta che me lo blocco Un'altra Ah Così mi ci rompe le palle Sì, eh sì Io direi Ragazzi No, grazie Io direi ragazzi Consigliatemi una texture pack figa Per fare la Questa serie Ah, è vero L'avete letto dal titolo Ma non ve l'ho letto È How to go Cioè La realtà è difficile Si vuole una volta Si muore per sempre E io lo chiamo come titolo Per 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 Non sappiamo cosa Si muore per Per cagate E qua ci scrivo Cagate Appunto Vediamo cosa uscirà di bello Da questo Da questo seed Seed cagate Si sta caricando il mondo Do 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 ball Oh Già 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 sta Già sta Laggando Ok Deve caricare un attimo I ciancoli Intanto Iniziamo Ho messo 8 chunk Sapete Sapete che ho tutto C'è anche un po' Pochino Perché si deve la nebbia Io metterei Tranquillamente A 16 Ah Che bello Adesso appena finisce di caricare Si Si alzano un po' Di più Gli fps Ragazzi Ci rincia Spacchiamo la legna F***ing lag Ragazzi Io mi direi di mettere per ora in fast Anche se fa schifo Fa schifo Minecraft in fast No Lo rimette in fancy Fancy Però V-Sync non c'è Ok Cloud Quelle Non le mettiamo Alternative blocks Entity shadow Vabbè Lascia tutto Basta che non lag Zio Zio Basta che non mi erano un piccolino Il laggando Hai capito Io questa serie Voglio iniziare A lasciarlo tra Allo Non Oddio Ho paura Poi ci muoio Subito dopo Quindi Come prima cosa Io inizierei a spaccare Questa merda Il legno negro Non sono razzista Ma mi sta sulle palle Il legno nero Mi sta sulle Vedo un coniglio Un numero Pappo per cielo Da cibo quel coniglio Non so Io sono un nabbo In Minecraft Non ci gioco ogni giorno Anzi Da tre giorni Da tre giorni Che non gioco un gioco E Giocando Non avevo voglia di registrare qualcosa Giusto che un po' di tempo libero Scettiamoci Questo albero Se intende Fuori dalle palle Perché Mi fa schifo Mi fa schifo Mi fa schifo Mi fa schifo Ti fai fuori dalle palle Ti fai fuori dalle palle No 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 Cattivo Anzi Mi faccio tipo Un'ascia Un'ascia Popopira Tanto la mia skin fighissima Che cazzo ho fatto Ah è vero che qua è vanilla Ma no Il vanilla mi sta sulle palle Anche il vanilla mi sta sulle palle Mi sta tutto sulle palle Piano piano sto iniziando a non giocare più a niente Perché mi sta tutto sulle palle I don't Saccio perché Ma scusa Ho un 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 Cazzo Guarda Eh Usiamolo Io direi Io direi Che Mi trombo Se c'è grey Beh quelli sono dettagli Però Io voglio in italiano Raga io voglio In italiano Italian please Give me Your Your Chish Chish Dove cazzo sta Inglese Inglise Figa c'è l'inglise Non c'è l'italiano Mi sta preoccupando Questa cosa Italiano Italia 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 1 E dai L'operazione Potrebbe essere Non ha curato Non ha curato il 100% Fa niente E giustamente È getting rude Mi sembra giusto Sto osservando la pianura Anche se non sembra Una mela Una mela Una mela Mela mangio Dopo Mela mangio E basta Tanto Qua l'albero negro Se ne sta andando Piano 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 Facciamo andare via L'albero negro Ripeto Non sono alzista Ma mi straccio le palle L'albero negro Mi straccio le palle Voglio disintegrare Lo vedo Non lo vedo Perché è disintegrato Capito È una cosa Fra me E gli alberi negri Ma che bel bioma Di lava Per morire Ho visto Qualche su Qualche suino Ci sono Qualche animale Sapete che Non so Veramente Se stabilirmi Andarmene da qui Questa Non mi piace Tanto come zona Fa schifo È tutta Fatta male Ledza Suina proprio Oh Quella Mi piace Molto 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 Di più Io direi Che per Stanotte Mi campero Tipo lì Mi campero Che Che ore sono Prondo Sono le Undici e mezza No Non lo so Che ore sono Però Dico che sono Un'undici e mezza Dal mio orologio Biologico Negro È tutta Quelle volte Negro In questo video Adesso Me lo censurano E io Mi spacco Un altro Albero Perché sono Fiero Perché L'albero Negro Fa potere Qui a 31 32 Contiamo I pezzi Di Albero Negro Però Però Qui Questa Ascia di Legno Me la Trafilo Super Google Non dire Parolacce Astridi Lo chiamo La polizia Io Quest'ascia Di Legno Te la Infilo Super Google Perché Mi fa Schifo Non esiste Ascia di Legno Come La spada Di Legno A che Puoi Far male Con Una Spada Di Legno A che Puoi Far Male A me Non Credo E La spada Di Legno Non è Quella Che Quando Tu combatti Con Un tuo Amico Per Non farvi Ma Io Ho La spada Di Legno Intanto Aia Puttuna C'era Proprio Bisogno C'era Proprio Bisogno Vedi Perché Mi sta Sulle Palle L'agro Negro Mi Picchia Mi Molesta E Poi Lo Prendi Lo Prendi In Quel Posto Dopo Che Lo Tagli Se Sei Alto Lo Prendi Quel Posto Ma Vero Che Non Sono In Pace Full No Non Sono In Perish Full Pirla Sei Nardi Core C'è Cuore Cuore Deficio Ecco Devo Pugnettare Da Solo Il Legno Devo Segare Il Legno A Mano Devo Farmi Le Seghe A Mano No Quella Una Bruta Cosa Cos'è Questa Roba Fiera Proprio La Voglio Tutta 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 Tutti Cibo Cibo La Prima Fonte Di Cibo Più Facile C'è Cazzo Questa Bella C'è Anche Un Caballo Cavallo Uno Stronzallo Sì Ma Se Tipo Mi Droppi Ogni Tanto Non Chiedo Molte Volte Ma Almeno Una Volta Mi Morte Di Cristo Dai Siamo Siamo Nel 2015 Provo 2016 Almeno Una Volta Troppo Non Dico Non Dico Niente Ma Troppo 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 Eh ma Se non Trovo L'albero Rosso Io Non Posso Manco Mangiarlo E L'albero Rosso Penso Che L'ho Chiamato Già Il primo Mob Il primo Strong Seaper Strong Scrieper Io Meglio Che Mi Vada A Fare La Casa C'è Un Pozzo D'acqua Senza Farmi Male Bravo Bravo Adesso Mi Faccio Male Bravo Non Mi Si Ha No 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 Vedo Bioma Di Merda Lì Vedo Bioma Di Merda Non Voglio Vedere Bioma Di Merda No Bioma Della Giungla E' E' Diventato Un Di Merda Questo Vacca Vacca Puttana Inizia a scaveggiare Guarda Perché sono qua Questi strumenti in legno Sembra a secare il legno No Il carbone C'è già così Scavi Il carbone Spatiti il carbone In faccia Vediamo se fa male No Che cos'è sta roba No Vedete Uno per scavare un po' di Di pietra Cosa deve fare Per scavarsi Sto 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 schifo Cos'è sto schifo Fa schifo Appunto E' uno schifo Vabbè Ho capito Eh Giusto per farmi due utensili Penso che per ora Mi campererò qua Eh Vabbè Sì Ciao Proprio la caverna Devo trovare Ciao core Ciao bello La caverna Cioccio pisello Ho trovato la caverna Eeeh Ferro E non c'è un cazzo Un cabrone La caverna Allora faccio due Guarda come si fa una qualche mob stronzo Non ci stanno i mob stronzer qua Guarda per sentire Non lascio di superficie Vedete che sono così Coglione Eh Ne cassa un'altra qua Ne cassa un'altra qua Ne cassa un'altra qua Bravo Banco di prova Prova se sbattete un banco di prova in faccia Dove si fa male Eeeh Salto di qualità Peccato che sono qui Non ho saltato niente Cosa devo fare? Hmm Vediamo C'è un po' di ferro Eeeh Vabbè consumiamo sto piccone schifoso Scusate Permettete Lo schifo Si toglie con lo schifo Eh Io non tocco il mio piccone figo Non tocco lo schifo Col piccone figo Lo schifo si toglie con lo schifo C'è se non fai schifo Fai schifo Capito Eeeh Niente Schifo Schifo Comunque ho notato Voi avrete notato Che almeno sono un po' per mettere Che sto iniziando a caricare I video L'edito con Sony Vegas Eeeh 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 E praticamente ricarico 1080 a 70 fps Se riesco Non so se lo carico in 30 o 60 Sto video Dipende da come Da che disponibilità ho Da come riesco a caricarlo E poi io non sono così stronzo Che consumo i picconi Cioè il muto I picconi in legno Piuttosto lo brucio Lo sapete che una fornace Si può bruciare Sto cosa Eh Fa schifo Lo bruci nella fornace Eeeh Mi sembra un po' più Poi ci raccoglie la cobblers Non perché sprecarlo C'è gente che invece lo spreco Eeeh Oh Maraviglioso Cioè Non mi faccio un'altra ragazza in qua Perché adesso non lo riesco E non ce lo voglio Cioè Sinceramente Oh Mi sembra trovato uno spawner Che è sto bordello Mi fare veloce una spada Eeeh Inizia la lotta Peccato che non voglio lottare Che cazzo sto facendo Ah una fornace Un fornace Un fornace Qua c'è un legno negro Eeeh Niente Qua c'è un legno negro Tiè E' vero che non ce l'hai più inventori Eeeh Intanto ho già perso due cosciotti Mangio la mela No io questa mela me la terrei Perché magari un giorno ci farò la mela d'oro Non lo so Non lo so per qualche sfida Le mele me le tengo Non le mangio Intanto ho già fatto carbone Qui Oh cazzo Vieni Stronzo Eeeh Cacciatore di mostri Cazzo che ho laggato Ha laggato Cazzo la torce lag Nooo E' notte fuori Quindi io sono ufficialmente camperato qui Eh i mob in teoria dovrebbero sentirmi Proprio sentire Io sono fiero e scavo E scavo col piccone in legno Perché Fa figo Fa figo di scavare lo schifo con lo schifo Quello che dicevo prima Eh se non scavi lo schifo con un piccone da schifo Fa schifo Semplicemente Perché lo schifo fa schifo Ecco questo era il titolo del video Perché lo schifo fa schifo Eh E' il mio parente giusto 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 corretto Sia però Sì però quando lo schifo si rompe Io mi stufo E lascio andare avanti La ficaggine Della pietra E lo schifo lo mando Fa schifo Spaccati Quanto manca Due Sette Quanto manca sette No sono sezionato dal sette Chiedermi perché guarda non voglio neanche rispondere Cosa di Cosa scuola Cosa scura Figa un po' di carbone E sto morendo di fame Ho preso in dettaglio Cosa Devo cuocere ancora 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 Ragazzi io penso che per questo video è tutto Piuttosto ne faccio un altro Mi sono Sì mi faccio un altro per raccogliere questo carbone Io non taglierò niente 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 I video verranno un po' Longhini 15 minuti Massimo 20 Per questo video vi saluto Mai dettagli ora le parti veramente mosce Veramente Ma penso che non vi lascerò con parti mosce Per questo video è tutto Bella ragazzi Seguite il canale Non so quando caricherò i video Adesso magari farò Una specie di tabellina Alla prossima settimana Dove caricherò Dove vi mostrerò dove carico i video Come Come mi organizzo Grazie Bella Al prossimo video Al prossimo video Al prossimo video